Giudice! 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 Tempo! Fight! Vai Manu! Stop! Vai! Stop! Vai! Stop! Vai! Vai! Stop! Vai! Stop! Vai! Stop! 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 Stanno indietro, lascia le mani. Brava, brava, brava. Accorcia la misura, accorcia la misura. Balsettine, accorcia la misura. Accorcia la misura. Ecco, ecco. Fai! Accorcia la misura. Accorcia la misura. Non battito le gambe! Stop! Angolo. Giudice, giudice, tempo. Fai! Stop! Fai! Eppure! Stop! Friede. Abbracciare la misura. Stanno dimaginiale, scherz. Poi! Accorcia! Accorcia! Eccolo! Stop! Forza! Fai! Continua là! Continua là sotto! Benissimo! E' caldo! E' caldo! E' caldo! E' caldo! Fai! Guarda sotto! Guarda sotto! C'è entrata! Oh! C'è entrata! Fai! E' caldo! E' caldo! Rientra! Guarda di scatto! Guarda di scatto! E' caldo! E' caldo! E' caldo! Fai! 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 E' caldo! E' caldo! Metti le braccia! Occhi per mare! Stop! Metti il gancho! Occhi per mare sullo chicco! Continua con le braccia! Aumenta! Vai! Vai! Aumenta di tutto! Aumenta di tutto! Stop! Stop! Vai! Vai! Stop! Vai! Vai! Rientra! Rientra subito! Rientra subito! Vai! Stop! Vai! Stop! Stop! Aumenta di tutto! Rientra! Stop! Fai! Aumenta di tutto! Aumenta di tutto! Stop! Fai! Metti le braccia! Metti le braccia! Metti le braccia! Metti le braccia! Vai! Non dare la distanza! Fai! Fai! Angoli! Giudice! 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 Tempo! Vai! Bravo! Vieni! Bravo! Bravo! Alza le mani! Fai! Bene! Bravo! Bravo! Schiaccia! Vai! Schiaccia! mettiamola! Schiaccia! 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 Uffi- Rientra! Vieni! instruments! Vai! Brava! Schiaccia! Vai! Metti la會raglia! Schiaccia! Schiaccia! Come nelrico! Mettilo dritto блwe! Vai! Arza le mani! Mettilo dritto! Avanza, avanza più di più. Ecco, ora, ora. Quello, quello. Continua là. Schiaccia, schiaccia tutto. Vai. Schiaccia tutto. Go. Schiaccia tutto. Vai, entra dentro. Schiaccia, vai, vai. Go. Vai. Aumenta, aumenta. Rientra, rientra. Schiaccia, Daniela, schiaccia. Vento, vedo. Stop. Restro. Fai. Stop. Fai. Vai, Daniela, vai, Daniela. Non va a partire. Vento. Non va a partire. Stop. Daniela, diretto destro. Fai. Daniela, diretto destro. Bene. Non va a partire. Bene. Bene. Non va a partire. Stop. Stop. Go. Fai. Fai. Non va a partire. Non va a partire. Non va a partire. Stop. Ancora, ancora, per quello. Quello, vai. Vai, per quello. Stop. Vai. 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 Non va a partire. Schiaccia. No, buona. Dai, man. Dai, man. Dai, man. Schiaccia. Questo. Schiaccia. Vai, questo. Non va a partire. Stop. Stop. Non è piaciuto. Vai, vai. Non è piaciuto. Iniziali. Vai, man. Vai, man. Stop. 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 Daniela, metti le braccia. Maniera, metti le braccia. Don't ti ho messo. Fai. Metti le braccia. Stupido, Daniela. Stupido. Cino. Brava. Stop. Continua. Continua. Stupida, man. Fuori! Scambia con le braccia! Go! Vai! Top! Fuori! Vincere, vincere! Per decisione non unanime, all'angolo blu, Emanuela Magnanini!